La mia bet oggi è la seguente, ascoltatela bene perché oggi la facciamo non esotica ma in realtà è esotica perché comunque non è mai stata fatta Su 10 partite quante volte arrivo sopra la terza posizione Tu morale come i pinguini, tu mi stai chiedendo se Mario Kart è tumorale Domani in se stream si perdono 6000 sub La vita è anche questa ragazzi Dove cazzo le si mettono le robe? Porco Dio stanno in alto a destra Se metter maestro qua per i da Anzi te dirò di più Aspetta Posso andare regà? Vado? Ok dai vado adesso I purelli mi facevano pena Andiamo io un attimo Aiutamoli Fatemi cucinare L'umiltà viene se ripaga sempre L'umiltà ragazzi ripaga sempre Voi trastate il porco Dio di molecolare Ah sì ma sta macchina è una merda La prima è ovviamente in seconda Ah sì dovevo Devo masterà sta macchina Curva lunghissima Annaggia a Cristo e la madonna che è puttana Ottimo No va regà vado troppo lungo con ste cazzo di gomme È difficilissimo Vabbè full speed io faccio vomita al cazzo Quindi non penso che sia difficile l'outor time So io Taccato al cazzo Vai vai tirali tirali Tira i funghi Tira i funghi Continuare a prendere le monete ragazzi è importante Perché le monete danno un piccolo boost sulla velocità ogni volta Mamma mia mi sono magnati regà Cioè appena me so porco Dio mi sono messo un attimo in posizione a 90 gradi Mi sono magnati Oh maia guarda che lobby Oh stranamente regà una lobby giocabile se non ci stanno gli americani Strano eh Oh mamma Ah bruttissima partenza porco Dio Gli esplode il motore L'importante è non rimanere in mezzo a merda da gente Eh che magari riusci a prendere qualcosa subito Grande curva qui L'americano troll adesso è solo il canadese Oh ma quanto porco Dio va veloce Ah certo ovvio Godo Madonna l'hai dettati tutti e due d'arguscio blu e si gode Lord gas per i cento Oh no Oh ma ancora non ho visto una macchina di merda Prima posizione back to back T'avevo detto per quanto sentivo neve in sti giorni Mario Kart che faceva le partite dell'anno Finchè non si aggiungono troppi americani regà stiamo nel chill Ed è una buona partenza della Pompinara Eh gravissimo errore Gravissimo errore e probabilmente arriverà ultimo Orribile errore Oh sbagliato porco Dio Ah ho capito Cosa è successo Siamo dentro la bagarre signori Siamo dentro la bagarre buona Ah per fiare la mignotta di Paschalla Finalmente ci abbiamo un po' più di velocità Io potevo bagnare in testa in curva e rubargli subito quelle da due Banana dietro perché per difenderci Ah avevano letteralmente l'unica cosa che mi poteva ettare Ma è pazzo Ma è pazzo Ma è pazzo Prende lo scatolone del Carrefour E lì si infila Dove non arriva nessuno Signori Disastro Disastro Se n'è andato un messicano Disastro Questo gioco non è un gioco dove si parla molto È nel chill Questa parla già Marco Non una grandissima partenza ragazzi Né sulle partenze stiamo a fa' pena Va bene va bene Se finchè famo pena però poi vinciamo S'accolliamo Ah porco Dio Sto D-word Porco di Dio Fai la curva Non sei buona falla Mi viene addosso Mi diri giù Ma li portai a scilette Tu madre Sbagia cazzi Intende Donkey Kong ragazzi È il personale Quando va È certo È certo ovvio È certo ovviamente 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 È fatta così casa Ma in realtà Per buono non ho trovato Ma questo cazzo di Pedro Pascal Porco Dio Mi sta dando il cancro Ah e poi Una fetta di culo No Dio merdone Dio Dio merda È questa Sì È questa la curva del me Non me dì No Un errore che costa caro Ed Messicano con Mario Il piccolo Ti saluta Nadia Toffa È che si sono aggiunti Due porco Dio di americani E a me Già sta avvenendo Il tumore No bro Ero troppo veloce Ho rallentato No niente Oggi le partenze Non ce l'ho Oggi Sì Le partenze È zero Ragazzi Ah ma è 200 cc Ecco perché Mi sta andando così Veloce in cura Ah sì Porco Dio Se è 200 cc Me ne sono reso conto Adesso C'era qualcosa Che non mi stava A quadrare Onestamente No io stream Sempre Quest'ora Eh però Sono un porco Di Madonna Hanno usato la stella Buonissimo Sfruttare subito Tutto Questo fatto Il misfatto Mannaggia Arpapato Guarda Quella rischiata È andato lungo Regà Così almeno Prendo questa Più stretta Riesco a aver Il boost Viola E come sempre E come sempre E come sempre Come sempre Rompe subito La negatività Si porta a casa Quattro prime posizioni Nelle ultime Cinque partite Signore è una brutta Notizia Perché si è aggiunto Un altro americano Lasciando il posto Un americano Uscito Per far entrare Un altro Io No No È un'altra partenza Invece stavolta Non è la miglior partenza Ma non è neanche La peggiore Peccato che la mappa Invece sia un abominio Uno scarto Dell'umanità Porco Dio Dai prego Dimmi che è free Il coso E basta Stavo per insultare Quelli che erano usciti fuori Dalla mappa Pazzi poi Sono uscito pure io Third car No car Oh porco Dio Ma che cazzo Mi sto a inventare Ma perché è dovuto passare Lateralmente È arrabbiato Ha fame Ha fame Ha fame Infatti Infatti mi prendo Un panino È uscito Alla terra Del formaggio Oh mannaccia Cristo Che aura Incredibile Eh signori È un'ottima partenza Non è l'aura C'è queste macchine C'hanno il cancro Non ci possiamo permettere Una doppia scorciatoia Ma ci prendiamo solamente questa Va più che bene al momento Sì se mi dà qualcos'altro Anche con cui difendermi Non mi dispiacerebbe Ok va benissimo Un'altra banana Per difendermi Eh porco Dio Dove succede qualcosa Cioè mi stanno a tirare A qualunque Mi stanno a tirare A qualunque Non gliene frega un cazzo Sembra proprio Che sia disinteressato Porco Dio Sei su set Next Questa è lunga Si parte subito Prendendo tre monete Si va poi subito Nella zona In cui ci sono più monete Anche se magari Un po' più lunga Così da fare subito Un capitombolo di monete Guarda sto Mignotta Puttana Sei una troietta Porco Dio Ti devono uccidere Ti devono trovare Su qualche caso Di cronaca nera Porco Dio Porco Dio Get fucking Porco Dio Puttana tua madre Che cosa? Eccolo Noo Eccolo lì Eccolo lì Eccolo lì L'unico modo Per fermarlo Non è possibile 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 Un errore terribile Un errore terribile Porco Dio Sei un cazzo Di 130 kg Porco Dio Con le lenticini E le bei brufoli Ma sa che i lenticini Sono una roba figa E ci stanno Quelli che se le fanno finte Magino sia Vista come una cosa Di bellezza Un errore Da terza media Un errore Da terza elementare Sto mangiando Allo stress Dove è entrato Un giapponese Neanche una moneta Ottime monete Non ci sono giri qui Non ci sono Non ci sono giri Non si guarda Nessuno in faccia Adesso Non riuscire Da regà Ha preso Il secondo Il guscio blu Goto Vedo un cazzo Ma tira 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 Cos'è ma È 200 cc Io Ciò che c'è sto Ma lo metto su Pesa ancora di più Quell'errore Pesa ancora di più L'ultima Per arrivare a 8 Non è una bella mappa Non è una bella mappa Oioioi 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 Una brutta partenza Si sente la pressione Anche i più grandi La soffrono No ragazzi Sta roba 200 cc È folle No sta roba 200 cc È follia da fare Porco Dio Porco Dio Porco Dio Lo porto io ragazzi Lo vuole portare a lui Non so che cazzo dirvi Ma vada Pian del culo De tu madre Qua mangia cazzi Porco Dio Qua slabrina cazzi Porco Dio Che velocità Ineduita Porco Dio 6% Vaffanculo Un fenomeno 8 prime posizioni Su 10 partite Il bimbo di Mario Kart Non so che cazzo dirvi On so che cazzo dirvi A tragica